Tu devi seguire solo gli ordini, Tom non rovinare tutto, tu lavori bene, arriverà il tuo momento, non ti preoccupare. Ciao Tom, ci vediamo domani alle 7. Seguite a fare lo strunzo. Frank, forse non te lo ricordi, anche tu eri così. Frank, tu sei il passato, io sono il futuro. Passami bene. Non voglio diventare un tirapiedi come te. Che ne lo vada. Adesso devi solo obbedire. A chi non è un tirapiedi come te? E quello bastardo di merda. Che ne lo vada.